ecco Sandro, guarda quello che ti sbava, sta a pisciare da quanti bei cavalli ci stai pure te Sandrino, a questo ci stai pure te eccolo, si sei tu, un muro qua ci sta una pioggia però non potevamo, guarda sta quasi per piovere anzi qualche goccia già scende, stiamo a 6-7 km dalla macchina ma non potevamo non venire qui, questa è un'altra antica strada questo è un Tempio Etrusco i resti di un Tempio Etrusco cavallo che gratta schiena ci do un mozzico